ma non non ma ma lei sono qua ciao a un bel preso i lavori il subito presto si si ho fatto un sorriso non ho dormito tanto perchè vedo che ancora giorno ma sono passato due ore ok vedo che qua quasi finito bene bene carino ci vorrebbe un po' di sabbia però l'abbiamo per Salvadorino arancato raccato un po' di sabbia serve giusto una un lingotto per farmi una bellissima box bellissima pala ho finito la pietra asiccio alla proposta lieve finita la pietra non ti basta più non sono certi ce la fornacina che posso usare si mentre il vetro si cucina io proporrei ti proporrei visto che qua c'è una striscia di di pavimento che manca di approfittarne per creare sotto una cantina no, perché vedo che è piccola la nostra casa cosa ne dici? creiamo una cantina, abbiamo un po' più di spazio si dai, creiamo una cantina ok, facciamo, scopriamo oh, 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 che cazzo è, ma l'hai fatto tu questo qua, mi stai facendo uno scherzo, no, no, ho costituto, mi stai facendo uno scherzo, che diavolo sono queste teste, che cazzo, oh, mio dio, io non voglio più stare qua, eh, mi sto osservando, siete nelle mie mani, queste due teste siamo noi, noi sono più bello, sì, siamo noi, e questo tizio qua dietro, è il saggio non mi sembra il saggio, sai è nero, il saggio non aveva la testa nera no ma questo posto è malvagio oddio, c'è qualcosa che non... cioè le pareti sono carne oh, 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 ho trovato una zucca questa zucca è ricorrente nelle nostre avventure, capita spesso ehm io, io devo scappare, non riesco stare sì, andiamo via, andiamo via ecco, questo posto mi ricordo il mio sogno ah no, ma non troverai nessuno, vabbè, scappiamo, scappiamo eh, potrebbe essere un problema riuscire a scappare, ok, sì, fai tu la scaletta eh ok, l'ho fatto mi aspettavo che tu la facessi anche per me eh hai fatto, non hai fatto una scaletta, hai fatto un... comunque vengo fuori, vengo fuori eh, credo di non vorr' più fare una cantina qui sotto mh, anch'io credo che metteremo dei blocchi sì, sì, chiudiamo qua, chiudiamo assolutamente eh, anzi, chiuderei in fretta con una striscia di... di pietra ehm oh, non capisco il cazzo vuol dire tutto questo, cioè prima ci aiutano ma poi chi? sì, prima ci aiutano e poi ci... ci vogliono ammazzare, ci minacciano ci sto capendo più niente l'unica cosa che possiamo fare è andare nel deserto e vedere... soprattutto scoprire dov'è scoprire dov'è il deserto, sì potrebbe essere un problema, cazzo come... come... anche l'ultimo blocco ok beh, faccio due porte io allora sì sì, il vetri sono a posto sì, io sto mettendo adesso noi praticamente ci mettiamo a lavoro per dimenticare quello che ci sta succedendo quella che vanno lì no, è la stessa più... ehm... hai un po' di legno, lo prendo, lo prendo la estate che è qualcuno mai, cosa succede? no, addio aiuto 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 alcalda che cazzo ci faceva qua sotto, chi è? basta basta succedono troppe cose qui sto veramente male, qualcosa da mangiare ehm... no no, no, niente da mangiare Ho un pezzo di grano Ma non so se ti può aiutare Abbiamo delle ossa, posso usarle Dobbiamo aumentare il ritmo di accelerazione Di crescita Che cazzo sto dicendo? Vabbè vado a usare Sì anche io ho 5 ossa Ho 5 ossa, siamo a posto amico Non ti Cruciare Vai, ottimizza Pianta i semi, poi le uso anche io Pianta, pianta, prego Direi veramente di andare a trovare questo Ma ho detto il deserto per delle cose ci aspetto Preoccupiamoci di mangiare un po' adesso Sì sì Ok Facciamo un paio di panini Io ho preso pochissimi semi, piantali te E io continuo a coltivarli Così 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 E così Dai ora siamo un po' siamo ci rimettiamo in forza e con queste Con queste buone verdure Verdure pane, però Gra Gnano è buono Ah, assolutamente male, dobbiamo mangiare Anche Attendi Soprò andiamo pure pianta tutto quello che ti è rimasto E Andiamo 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 Sì sì, certo, certo Spostiamo le fornaci Tutte le nostre povere cose Ah, maledizia Ah Vedo che manca ancora un blocco per qui però Eh, non abbiamo più niente Beh, l'ho ratto però con un blocco Random Ok Prego Vieni Ah, allora Ah, la mia fame Sto potete morire di fame Ah, no Sbrigati, fai presto Fai presto, vieni L'ultimo No, non morire No No Sei morto Oh mio Dio, il mio buon amico Il mio buon amico Ora Oh, cazzo, dovrò andare a recuperarlo Dove si troverà? Oh Il mio amico Il mio buon uomo Che cosa farò adesso da solo? Questa casa non ha più senso Non voglio viverci da solo C'è roba brutta sotto E io non posso stare qui da solo Non posso Non posso andarmene C'è un bastardo che mi vuole morto Non ho più nessuno con cui chiacchierare E con cui coccolarci Quando la notte è fredda Anche se questo Fortunatamente non è mai successo E quindi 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 creerò una barca E mi butterò fuori dall'isola Sì, mi butterò fuori dall'isola Non me ne importa più niente Vaffanculo Ecco Addio Mondo crudele Addio Zucca Zucca amichevole Addio Cesta Che ci ha custodito i nostri tesori Addio Maniaco sessuale Che ormai non c'è più Chissà dove andrò Eh Vabbè Andrò Andrò qua Andrò qua E la farò finita Ci vorrebbe una musica triste qua Tarararara Ta ta Tarararara Ta ta È la fine È la fine È la fine È veramente la fine Non c'è niente che io possa fare Aspetta un attimo Aspetta un attimo Devo fermarmi Devo fermarmi Questo è il deserto Eccolo Eccolo Il deserto Sto per cadere dall'isola Ok ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ah Questo rivoluziona la vita Rivoluziona la vita Forse di là C'è l'uscita per tutto questo mondo Forse c'è il mio amico Ok ok Non c'è altro che io debba fare Devo costruire un ponte E devo uscire da questa schifezza Magari di là ci sarà Ritroverò il mio buon amico Magari tutto tornerà ad essere a posto Devo costruire un ponte Devo riuscire ad arrivare al deserto Metterò all'opera Metterò all'opera Ci devo riuscire Ci devo assolutamente riuscire Inizierò da qua Ci vorrà tempo Ci vorrà tempo Ma io Io sono coraggioso E ce la farò Ce la farò Ok Ok Ce la devo assolutamente fare Ce la devo assolutamente fare Non posso Non posso Lo devo Lo devo al mio buon amico Lo devo a lui Lo devo a lui Lo devo a lui Lo devo Lo devo Certo che è faticoso Però eh Pfff Questa sta pietra Maneggiare la pie E' veramente E' una cosa faticosa Ehm E' faticoso davvero Beh Il mio buon amico Potrà aspettare Sono sicuro Che sta bene là Se è nel deserto O non so dove possa essere Comunque Io riprenderò domani Buonanotte Me ne vado a dormire Va E' proprio vero Che il lavoro fisico Mette di buon umore Dino un tratto fa Volevo suicidarmi E adesso sono felice Tranquillo Ehm Mi metto qua a dormire Spero che tutto vada bene Va Ah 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 Maledizione Riaccomi qua Sono da solo Sempre solo Porca puttana Ok Eh Non c'è altro che io possa fare Me ne tornerò nel buco Cercherò di raccattare i miei oggetti Per poi partire verso Verso il deserto Ma Ho sentito Mi è sembrato di sentire un suono Qua sotto Che cacchio Oddio Ah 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 Era uno zoo Era uno zoo Ce n'è un altro Ce n'è un altro Muori Ehm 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 Sono io Sono io Ehm Ehm Come fa Da dove sei uscito Presto rientra in casa Rientra in casa Ma Come mai sei lì Cosa hai fatto Cosa ti è successo Eri morto Eh ma Sì ma Ho fatto Qualcosa Ho trovato di nuovo Quel portale Un ucciso Zombie Eh sono qua Ho capito Oddio Ci stai seguendo Ci stai seguendo Uno zombie faraone Vieni qua Vieni qua Da me Sembrano zombie faraone Vieni Vieni Approfittiamo Di questa gioiosa occasione Per festeggiare Con del cibo Succulento Cioè del pane Ah Sei contento eh Di essere ritornato Sei vivo Contentissimo Ho dovuto affrontare Non sei quante prove Va bene L'importante è essere vivi Alla fine della fiera Ah Come ti senti Ah oddio Che è successo Mi hai fatto spaventare E non colpirmi Sono molto fragile Non ho mai da mangiare Ah Allora Allora Hai ancora la tua roba Hai ancora il tuo I tuoi tesori Sì hai tutto Ti devo raccontare Ti devo raccontare Quando tu Sei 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 morto Io ero depreso Perché non volevo Rimanere qui da solo E quindi volevo Buttarmi dall'isola Ah Con una barca Quindi sono andato Verso Verso La direzione Dell'isola Della luce rossa E ho visto che c'è il deserto Su un'altra isola vicina C'è il deserto Sì ho iniziato a costruire Anche un ponte Per raggiungerla Hai iniziato? Ehm Ok Ehm Potrei dirti Che l'ho fatto io Ma Io ho messo solo Cioè ne ho fatto un buon pezzo Ho messo tutte queste pietre qua Grigie Ah Però il resto Non l'ho fatto io E questo lo chiami Un buon pezzo Chi bene inizia È a metà dell'opera Però È abbastanza preoccupante Il fatto che qualcuno Abbia costruito tutto questo Cioè Questa persona Ci vuole aiutare A raggiungere l'isola Ma c'è Una trappola O è un aiuto No lo so Vabbè Iniziamo questo viaggio Dai E non mi spinge No non ti spingo Stai tranquillo Potrebbe esserci qualcosa Di veramente pericoloso Là nel deserto No Potremmo finalmente Vedere cosa c'è Dopo quest'isola Potremmo uscire Da questo incubo Fatto di Di isole fluttuanti E Mostri E suoni strani Che spuntano dal nulla Finalmente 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 C'è la fare Guarda il sole sta calando Il sole sta scendendo Sì E tra l'altro c'è una strana luce Qua sul ponte Non so se E guarda sotto di noi Che diavolo C'è una struttura Oh oh È profondo eh Non si sente neanche di qua No no Oh mio dio È veramente profondo Forse è lì Che si Che si nasconde Il bastardo Che ci sta Facendo subire Tutto questo Potrebbe essere La sua fortezza Potrebbe Potrebbe essere La nostra tomba Potrebbe essere La nostra tomba Ti devi fare Il massicopata Il massicopata Il momento Vuoi accamparti Qui sul ponte Sì dai Sarà bello Vedere Le nuvole Però io allargherei Un pochino la base Così se nel sonno Io ho l'abitudine Di girarmi nel sonno Quindi L'abitudine Di mangiare la testa Farò finta di non aver sentito Ecco prego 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 Che questa sarà la nostra base Per la notte E questo simpatico Willy Wonka Ci guarderà Mentre riposiamo Non è una cosa bellissima No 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 Non è Beh Avresti un blocco di sabbia Anche per me No Ho un blocco di vetro Ma non mi piace Grazie È proprio comodo Eh Buonanotte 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 Buonanotte